corsia 3 è stata squalificata per nuotata irregolare. Ci siamo dunque ai blocchi prima serie 100 dorso femminili, in 1 per la Leosport Anna Maria Amato. Seconda corsia ai colori del The Hacker Team, in passato già medagliata ai giovanili e già nazionale giovanile, Andrea Ambra Pescio. Corsia numero 3, atleta del 2001, il team Veneto, quest'anno ai criteri al bronzo nei 50 dorso a Riccione, Adelaide Toso. E siamo al centro della vasca in rappresentanza del team Veneto, atleta già campionessa italiana assoluta in carriera, primatista junior dei 200 misti e già nazionale maggiore nel 2016, Ilaria Cusinato. Al suo fianco la corsia numero 5, i colori del The Hacker Team, finalista quest'anno agli assoluti primaverili nei 50 dorso, Beatrice Siboni. Corsia numero 6, colori della Leosport, primatista cadette e junior dei 50 stile libero, ha preso parte quest'anno con la nazionale ai mondiali di Budapest in Ungheria, Giorgia Biondani. Corsia 7 per la Leosport, Giorgia Pretto. Corsia 8 per la Polisportiva Riccione, Sara Bernardi. Record della manifestazione Federica Meloni del 2010, 1:1 e 97, miglior tempo sempre di Giulia Borra, 1:3:07 con la Cusinato a centrovasca, già nazionale giovanile per lei, Euro Junior, mondiali junior, in entrambi i casi è stata finalista e nazionale maggiore ai europei di Londra 2K16. Passaggio più veloce proprio la velocista Giorgia Biondani che si adatta al dorso in questa situazione, 29:68, e poi Siboni che è seconda della Siboni, abbiamo detto, finale A agli assoluti primaverili di Riccione. Vediamo come cambia, se cambia la situazione ai 75, attenzione anche a Ila Cusinato che potrebbe risalire proprio nella fase finale, proprio la portacolori del team Veneto di Cittadella che risale tantissimo, sorpassa e va a prendersi la vittoria del dorso femminile. Ilaria Cusinato, 1:02 e 12, record che per 15 centesimi non arriva comunque la vittoria davanti alla